Ho un metro e sessanta di possibilità di vivere e un pizzico di polvere di gioia in una tasca del cuore. Sono tutta qui quando aprirai la porta. Sono tutta qui in equilibrio su una foglia. Uro i pensieri come spighe di grano e aspetto seduta la stagione dell'oro. Sono tutta qui quando aprirai la porta. Sono tutta qui concentrata sulla tua mano. Dopo di me busserà il mio passato con la sua coperta, il suo pane e la sua acqua. Ti porterà un bacio raccolto per la strada e un sacco pieno di gesti e di parole. Sono tutta qui quando aprirai la porta con una manciata di stelle fra le mani. Una per quel sorriso perché attraversi la tua faccia. Una per questo amore che rimanga stretto fra le tue braccia. un'altra per questo amore che rimanga stretto fra le tue braccia. Un'altra per questo amore che rimanga